L'amore è morto tra le tue braccia, non ti ricordi più del suo volto, l'amore è morto e tu lo rivedrai, eccolo di nuovo che ritorna, ancora una primavera è sfiorita, penso a quanta dolcezza ha regalato, addio, stagione in fin di vita, ritornerai ancora in tenerita. Quando due nobili cuori si sono veramente amati, il loro amore è più forte della morte stessa, cogliamo i ricordi che abbiamo seminato e l'assenza dopo tutto non è nulla per gli amanti, ma il ricordo del passato non potrà più rattristare il nostro amore.